A me questo freddo non dispiace, dite quello che volete, a me basta avere strada per camminare, fa parte dei cicli, il clima che cambia, la temperatura che si abbassa, il corpo che si adatta, mi è più pesante sopportare chi si lamenta, oggi per il gelo, ieri per l'afa, il vacuo gioco sociale della contrapposizione tra chi ama il caldo e chi ama il freddo, mi piace il cappello fino alle sopracciglia, l'inverno che sta all'anno un po' come il giovedì e il venerdì stanno alla settimana, mi piace anche questo vento un po' gelido, mi disturba entrare in spazi troppo riscaldati tra colleghe con i plaid sopra la scollatura mentre a me la lana del maglione pizzica il collo, mentre le orecchie e l'attenzione sono torturate dai commenti su screpolature, creme, riscaldamento condominiale, esco all'aperto con la lacrima che chiaccia sullo zigomo e la pelle del mento che pare di vetro, inspiro e annuso questo odore di freddo e credo di riconoscere se fa neve o se è solo secco siberiano, bora o buriana.